Ricordo tutto bene, la stanza in penombra è circondata dal continuo frastuono della città ed è come trascinata dal flusso della città. Il mio corpo era immerso in quel rumore, in quello scorrere dall'esterno. Sappiamo che un futuro insieme è impensabile. Quella sera me ne rendo conto, me ne rendo conto chiaramente. Oltre l'istante, nel grande deserto sotto le cui sembianze mi appare la distesa della mia vita. Grazie a tutti.